1, 2, 3, 4, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10 È una discoteca, una bellissima discoteca, una grandissima discoteca Ha un impianto di 3.000 nuovi potentissimi watt E nuove luci, colori, suoni, luci, colori, suoni È una discoteca tutta nuova a novate milanese 5, 6, 8, 10, 10 Discoteca Charlie Brown Via Stelvio 1-3, Novate Milanese, a 5 minuti da Milano percorrendo la superstrada che parte da Piazzale Maciacchini.